Ciao a tutti ragazzi e ragazze, oggi vi farò il video, il video degli slime. Allora, oggi proveremo lo slime con shampoo, tenda e sale. Allora, l'occorrente è un cucchiaino per mescolare, un piatto, qualcosa per mettere il nostro contenuto, shampoo, io uso questo qua della Fissan, e sale. Io uso questo qua della Fissan, già ce l'avevo in casa, però perché una ragazza l'ha fatto con quello della Fissan ed è venuto veramente meraviglioso, quindi spero che anche a me mi venga così. Adesso levo questa tenda prima che mi ammazzi. Ok, la prima cosa che dobbiamo fare è andare a prendere il nostro shampoo e metterne tanto, almeno quello che volete. Io un bel po'. Mia nonna mi ammazzerà perché sono a casa di mia nonna. Adesso siamo a casa di mia nonna, lasciamo di mia nonna. Allora, perfetto. Un pochettino di mescolare per un poco già raddensarlo, che così in questo modo allora potete iniziare a mettere sale quando tutto il nostro composto diventa così di questo colore bianco. Quindi quando diventa di questo colore così bianco, che tutta l'aria è incorporata, andiamo a mettere un pizzichino di sale. Perfetto. E adesso andiamo a mischiare. Bello per bene. Perfetto, già così è bello uno slime, però per farlo diventare ancora più slime ricordate di metterlo nel freezer o nel congelatore, come lo volete chiamare, lo chiamate, per 10-15 minuti. E adesso mettiamo nel congelatore. Allora, questa è la meraviglia, è venuto, raga, è venuto, raga. Allora, è bellissima questa ricetta. Proviamo con le mani. E allora, aiuto. Perfetto, raga, aspettate. Ok. Allora, guardate quanto è figo. Adesso vediamo. Penso adesso lo metterò un altro poco in freezer, però prima testiamolo. No, vabbè. Ancora non è tanto denso, però sono passati 15 minuti belli abbondanti. Boh. Allora, vabbè, lo vado a rimettere un altro poco in freezer e niente, casomai vi pubblicherò una foto su Instagram di questo slime, se mi è venuto, se non mi è venuto, e soprattutto ditemi se vi è piaciuta questa mia nuova categoria. Niente, questo è tutto e al prossimo video.